Esiste ai piedi delle Alpi, un paese che arriva a stendersi su tre mari, un paese fatto di curve. Da quelli che seguono il profilo armonico di una collina a quelli che ti fanno perdere nel cuore della storia, o che seguono un'unica spadona bianca del mare. E che si pensa siano curve diverse, e invece sono le stesse curve. Curve che ritrovi in una pannotta di pane appena sfornata, nell'ultima pennellata di rosso sulla carrozza, nella cura del lago e nel punto sfilacciato di un burro, curve veloci che corrono dalla lente dell'occhiello a quella di un cannocchiale per arrivare alle stelle, quelle in cielo e quelle in terra. Curve che si perdono nelle notti d'estate quando le mandi camminano al chiaro. Al cielo! E al mattino le ritrovi scapricciate sui tetti ad aspettare le prime luci del mare. Curve del tempo. Qui la linea dritta è solo un'attesa verso la prossima curva. Perché la creatività non nasce nelle piazze e sulle strade lumiere, ma in sentieri unici, dove ad un tratto ci si ritrova senza piano, per la fatica o per la luce accecante del sole. Ed è proprio in questo paese che ha inizio la nostra vita. Un paese di 60 milioni di persone, le stesse persone che perdendosi tra le curve del mare, un giorno hanno scoperto l'America. Persone che sfruttando la curva veloce dell'acqua hanno costruito i primi dotti. Persone che hanno creduto così tanto nelle loro idee da portare una nuova luce in un'epoca, il Rinascimento. Persone che hanno seguito le vibrazioni del cuore per lasciare un segno con la propria mano. Un segno che oggi chiamiamo perfezione o bellezza. Persone che disegnando la sottile curva di un sorriso sono riuscite ad incantare il mondo. Esiste ai piedi delle Alpi un paese che arriva a stendersi sul mare, un paese fatto di curve e come tutti i posti ha un nome, Italia. Per voi è un nostro puntino sulla mappa, per noi è tutta la nostra vita.